questo è il fernet branca con l'etichetta verde è il fernet branca alla menta un liquore corroborante che disseta si beve sempre con ghiaccio liscio o al sels nei vostri momenti migliori di attività di serenità la vostra sete è un solo vero amico l'amico dei momenti migliori il fernet branca alla menta fernet branca alla menta alla fine è l'unico che disseta